Nel cuore del Sannio Beneventano, dove la natura e la storia sono in equilibrio perfetto, la vinicola del Titerno, da 40 anni, produce i migliori vini nel rispetto della tradizione di famiglia. La vite e il vino, per la famiglia di Leone, rappresentano un obbligo nei confronti di una terra dove la viticoltura è da sempre l'elemento caratterizzante. I veri intenditori non bevono vino, degustano segreti. La vinicola del Titerno Grazie